trovato spazio anche nelle cronache nazionali la moria di pesci in laguna. Quando l'autorità invita a rimanere calmi, significa che è il momento di preoccuparsi. Su questo assunto si basa l'iniziativa di un gruppo di cittadini veneziani preoccupati dalle scene surreali alle quali assistono in questi giorni. Vediamo. Ecco cosa abbiamo raccolto oggi, andando per la laguna, un po' di pesci, abbiamo raccolto dell'acqua da far analizzare. Questo credo sia uno dei più grandi pesci che ho mai visto in laguna. Come si chiama? Blombo. Un fenomeno mai visto che inquieta e preoccupa nonostante le rassicurazioni delle autorità, al punto che un gruppo di veneziani ha deciso di muoversi autonomamente e raccogliere fondi per delle analisi indipendenti. Il comune ha fatto le proprie analisi, sicuramente attendibili, non discutiamo su questo, però noi non ci fidiamo e quindi abbiamo lanciato un'iniziativa, abbiamo raccolto dei soldi, abbiamo già portato il pesce che abbiamo pescato noi in laguna a un laboratorio a San Donà e stiamo ancora cercando qualche laboratorio che si faccia avanti per analizzare i campioni di acqua che abbiamo preso. Sulla rete si moltiplicano intanto le testimonianze di veneziani che non credono si tratti di un fenomeno interamente naturale e che temono per la propria salute. Ho avuto più volte l'impressione di penetrare in una nube tossica, scrive in mattinata un utente di Facebook, un'area contaminata che si allarga e si sposta a seconda delle correnti e dei venti. Quella di stamane non era solo puzza, osserva qualcun altro, era qualcosa che irritava anche se lievemente le vie respiratorie. Mi ha ricordato una volta che ho respirato del gas lacrimogeno. Tra le carcasse dei pesci, tra l'altro, anche specie che nei rinterni di Venezia non si sono mai viste. Qui è in ballo anche la salute dei cittadini, cioè noi sono 2 giorni che siamo immersi in una puzza allucinante e poi abbiamo visto in acqua qualsiasi tipo di pesce immaginabile, io ho visto anche un rombo ieri, Non è facile beccare un rombo e soprattutto qui morto in laguna.